Convito nazionale, festa dell'atletica sarda, una parata di stelle, il Gotha dell'atletica regionale qui per la cerimonia di premiazione di tutti coloro i quali si sono contraddistinti durante un anno come sempre molto importante per il movimento sardo. Ovviamente a fare gli onori di casa e da cerimoniere il presidente della FIDAL Sardegna Sergio Lai, tanti gli ospiti che parleranno sul palco, che sfileranno anche davanti ai nostri microfoni per celebrare il 2015 dell'atletica leggera sarda e per chiaramente guardare anche al futuro, a un 2016 che sarà anno olimpico, che dovrà chiaramente conoscere dei progressi e degli ulteriori risultati. Tanti, come detto, i tesserati, i premiati, i protagonisti, allenatori, atleti in particolare, a parlare ai nostri microfoni e davanti ai microfoni, e chiaramente tutta la cerimonia in diretta su direttasport.it ve la offriremo chiaramente con il corredo di tutte le interviste, tutti gli approfondimenti sulla nostra web TV. Responsabile del gruppo sportivo delle Fiamme Gialle di tutto lo sport italiano, quindi oggi è un onore veramente particolare avere Vincenzo Parinello, perché noi ci diamo del tu, perché siamo amici da tanto tempo, averlo ospite nella nostra festa. Ma soprattutto io voglio ringraziare tanti amici, oggi sono venuti in tanti qui a ringraziare, tanti amici, presidenti delle gloriose società, dell'Ansicora, dell'Espedia, delle società nostre. Vedo Bruno Perra, presidente del basket, Silvano Ballò, il vicepresidente del calcio. Qui ci sono tanti amici veramente che hanno sempre onorato e amata l'atletica leggera, quindi io veramente oggi sono particolarmente diciamo anche commosso, perché avere tutti voi oggi in questa giornata di festa è un ringraziamento particolare. Bene, quindi siamo un anno ormai che stiamo consegnando alla storia dello sport sardo, un anno particolare, ricco di grandi manifestazioni, anche di risultati, certamente non eclatanti, ma ci sono tanti giovani che stanno crescendo bene e noi stiamo puntando tutta la nostra attenzione su questi giovani qui, che li stiamo sostenendo, li stiamo proteggendo e li stiamo cercando appunto di portarli all'attenzione dell'atletica italiana. L'atletica italiana che vive certi momenti di difficoltà, poi sarà il colonnello Parinello a raccontare un pochino dalla sua voce, lui che vive proprio le stanze importanti dell'atletica italiana, ma non solo, vive anche le stanze importanti dello sport italiano per quanto riguarda le Fiamme Gialle. Quindi dicevo, un anno particolare, un anno che stiamo concludendo. Noi domenica abbiamo fatto una bellissima manifestazione, qui c'è l'assessore allo sport Yuri Marciali, che ringrazio anche lui, un atleta che, e chi lo dimentica Yuri Marciali, ricordate quando faceva i 1500 li correva in 4 e qualcosa, vero Yuri? Quindi Yuri Marciali oggi è diventato assessore allo sport del comune di Cagliari, sempre molto vicino a noi, non tradisce l'atletica, l'ha amata e la continua a amare. Io ti ringrazio Yuri veramente per quello che tu fai, intanto per la nostra città, che è molto importante. Aspettiamo il sindaco Zedda ci ha promesso che viene, sarà per arrivare, quindi anche lui, vedete, anche lui ha un passato, ha indossato la maglia verde dell'Ansicora di Massimo Zedda. Quindi grazie a tutti voi. Dicevo, quest'anno che stiamo concludendo, domenica abbiamo fatto questa bella manifestazione dove c'è stata a Cagliari, era veramente invasa da tanti maratonetti e da tanta gente, è stata veramente una di quelle belle giornate. Stiamo per concludere un anno, non è ancora finito, domenica abbiamo Bultei, poi abbiamo Olbia, la maratona di Olbia, quindi completiamo l'anno. L'anno che i nostri giudici di gara, che io voglio ringraziare, dal fiduciario regionale a tutti i fiduciari provinciali, questi uomini e gente meravigliosa, hanno controllato ben 173 manifestazioni in Sardegna. Guardate che è un record, non è mica facile controllare
in lungo e in largo, dal profondo sud al profondo nord della Sardegna. Noi siamo un esercito, guardate, di 9.311 tesserati complessivamente. Noi abbiamo 8.269 atleti, abbiamo avuto un incremento di 295 atleti in più nei confronti dell'anno scorso, quindi questo sta a significare il lavoro che state facendo voi, il lavoro è vostro, il lavoro delle società, dei tecnici. Il comitato è sempre lì che cerca di aiutare tutti quanti, ma voglio dire, tutto questo successo è a voi, cari presidenti delle società, questi presidenti delle società che hanno sopportato un anno difficile, perché la crisi economica brutta, una crisi veramente che ha messo a dura prova veramente la capacità da parte di tutti voi. E qui ci sono presidenti veramente gloriosi, storici, che si mettono spesso le mani in tasca per poter far fare lo sport ai propri atleti. Noi viviamo in un'isola, le notizie di questi giorni, voi pensate che l'Italia fa un accordo con lo sport italiano, la Sardegna lo sport sardo non rientra. Cioè, guardate, sono cose assurde pensare che la regione sarda non intervenga su un fatto veramente importante come quello sul trasporto aereo. L'altra cosa, il governo recentemente ha stanziato 100 milioni per sanare l'impiantistica sportiva in Italia. Non si fa il nome della Sardegna, ragazzi, ma ci rendiamo conto di questo? Cioè, voglio dire, sono cose veramente noi che viviamo, siamo prigionieri nell'isola, non possiamo dare il confronto tecnico ai nostri ragazzi proprio perché dobbiamo varcare il mare, soprattutto il cielo, l'aereo che costa, non abbiamo la continuità territoriale che dovremmo avere. Queste sono le difficoltà che noi andiamo incontro. Quindi abbiamo un nostro sito, guardate, io devo ringraziare Guido live veramente, perché è un sito che ha avuto, pensate, nel 2015 più di 30.000 ingressi in un anno, su una media di 900-950 ingressi giornalieri. Questo è il nostro giornale di bordo, il giornale di bordo che viene seguito e che voglio ricordare che è a disposizione di tutti voi. Quello è il giornale nostro, di vostro, e ogni cosa va portata sul nostro sito. Dicevo, un anno che tralasciamo, un anno che si appresta, ricco, sarà l'anno delle Olimpiadi, ma l'anno in Sardegna dove ci sono tanti appuntamenti importanti. Il clou sarà nel mese di dicembre, quando si svolgeranno a Chia i campionati europei di cross, quindi dopo la bella esperienza che l'Ansicora ha vissuto per il campionato, la Coppa Europa di 10.000 metri, quindi vedete la federazione italiana, la federazione europea quindi va a premiare ancora l'attivismo e tutto il movimento dell'atletica leggera in Sardegna. Quindi ricordate, nel mese di dicembre dell'anno prossimo ci sarà proprio il clou dell'atletica con i campionati europei di cross che si faranno a Chia, quindi un traguardo importante e soprattutto un riconoscimento soprattutto che viene dato a tutti voi. Altra cosa che non voglio poi dilungarmi perché poi ci sono altre persone che devono parlare, volevo anche comunicarvi, soprattutto alle società che mi chiedono di un problema molto importante. Voi sapete che la legge 169 del 2013 obbliga la presenza dei defibrillatori negli impianti sportivi. State tranquilli, qui c'è il dottor Renato Versace che io ringrazio, che nel mese di gennaio promuoveremo un convegno importante proprio su questo problema importante, dove il convegno, oltre il dottor Versace che sarà appunto lui l'animatore di questo convegno, ci sarà il magistrato dottor Paolo De Angeli che spiegherà, l'avvocato Follese che è qui con noi, spiegheranno molto bene, ci spiegheranno bene quali sono le difficoltà e le responsabilità che vanno incontro i presidenti di società. Quindi state tranquilli perché la prima settimana di gennaio faremo questo importante convegno dove appunto vi spiegheremo con questi personaggi illustri ci saranno e ci spiegheranno bene tutte queste difficoltà. L'altra cosa che vi volevo dire prima di lasciarvi un pochino anche è una cosa importante.
L'anno prossimo, io parlo soprattutto per i cagliaritani, la Madonna di Bonaria festeggia i 30 anni del pellegrinaggio. Siamo stati coinvolti da questo pellegrinaggio perché vorrebbero fare una maxi staffetta che coinvolga tutta la Sardegna, cioè una fiaccola che il 13 di questo mese in Bonaria l'arcivescovo benedice. Questa fiaccola, io parlo soprattutto agli atleti, rendetevi disponibili, cioè noi dobbiamo fare il giro della Sardegna con questa fiaccola, quindi servono tanti atleti che devono fare 5 km, 10 km, chi vuol fare 20 km, chi vuol fare 1 km, dove prendiamo questa fiaccola, la passiamo e dobbiamo arrivare da Sinai, arrivare fino alla Maddalena, tornare in giro e portare alla Bonaria. Ci vuole 1 mese e mezzo di impegno. Quindi io approfitto di questa occasione che siamo in tanti per ricordare a tutti gli atleti, uomini, donne, tutti coloro che appunto vogliono partecipare a questo evento importante. Guardate, voi direte, la Madonna di Bonaria è tanto amata in Sardegna, a Cagliari soprattutto. Quindi questo io ve lo chiedo di cuore, chi volesse partecipare mandi l'adesione in comitato in modo tale da preparare questa maxi staffetta che dobbiamo fare. Noi oggi andiamo in diretta, siamo su streaming, che c'è la direct line, qui ci sono i nostri amici, poi c'è la Sardegna 1, c'è Valerio Vaggio e Bruno Corda, questi 2 giornalisti che voi tutti conoscete, che faranno un servizio specialissimo come sempre. Domenica alle 21 sul canale di Sardegna 1, canale alle 21, il canale 19 sul digitale terrestre, vedrete ci sarà 1 ora o 2 ore di servizio di tutta questa bella serata. Io vi ringrazio perché devo dare la parola giustamente al vicepresidente Colonnello Parinello, poi all'assessore allo sport e poi la parola a voi, che siete stati i veri grandi protagonisti di un anno meraviglioso. Grazie a tutti e auguri di buona tarde. Prego. Buongiorno a tutti. Sergio mi ha presentato, lo chiamo Sergio non tanto perché ci conosciamo da 30 anni, ma quanto perché ritengo che nella famiglia dello sport il tu sia, non dico necessario, ma sia una regola di buona convivenza, perché ritengo che lo sport sia una famiglia e quindi in famiglia, tranne dobbiamo andare molto indietro, ci si dà del tu, anche col dovuto rispetto magari nei confronti del capofamiglia, nei confronti delle persone più anziane. Bene, allora vorrei cominciare intanto a fare un po' di chiarezza, perché mi dispiace per alcuni amici della stampa, dico alcuni, non tutti, ci mancherebbe, però forse in questi giorni alcune notizie sono state non date, diciamo, nella giusta maniera, non date nella giusta portata, e soprattutto non ci siamo preoccupati che a volte chi ascolta non è in possesso di tutte quelle cognizioni che gli permettono di valutare quello che qualcun altro sta dicendo. Abbiamo letto sui giornali scandalo nell'atletica, doping nell'atletica, bufera sull'atletica. Allora forse penso che il dovere che abbiamo innanzitutto è quello di fare chiarezza e di dire come stanno le cose. Nessun atleta italiano è stato trovato positivo, nessun atleta italiano è stato sottoposto a controllo e dopo questo controllo è stato trovato positivo, nessun atleta italiano è scappato o si è sottratto ai controlli antidoping. Cos'è successo? È successo che la normativa antidoping prevede che gli atleti debbano aggiornare periodicamente il cosiddetto whereabout, che per chi ha fatto inglese praticamente è il modulo della reperibilità. Bene, alcuni nostri atleti colpevolmente, sia ben chiaro, non voglio assolutamente assolvere nessuno, quindi mancanza di diligenza, mancanza di attenzione, superficialità, faciloneria, atteggiamenti poco consoni nei confronti di atleti professionisti.
Su questo penso che non ci sia alcun dubbio. Ed è giusto quindi che questi atleti le loro posizioni siano esaminate ed eventualmente, qualora la magistratura sportiva lo riterrà opportuno, vengano anche erogate delle pene nei loro confronti. Io ho il massimo rispetto come cittadino e come dirigente sportivo di ciò che la magistratura sportiva esamina, di ciò che pensa, delle sentenze che emette. Mi dispiace invece, e ne soffro, me ne rammarico fortemente, quando invece i messaggi che vengono lanciati non sono messaggi aderenti alla realtà. Io vi dico anche, perché mi costa dirlo, come dirigente delle Fiamme Gialle abbiamo preso dei provvedimenti disciplinari nei confronti degli atleti delle Fiamme Gialle. Perché? Perché esiste una regola, gli atleti dovevano compilare questi moduli, non l'hanno fatto, e quindi nel momento in cui tu sei tra l'altro un militare è giusto che ne rispondi disciplinarmente, e io ti punisco perché tu non hai adempiuto a quello che era il tuo dovere. Però sbattere questi ragazzi in prima pagina, li abbiamo visti addirittura, come sicuramente molti di voi hanno visto nelle presentazioni del TG1 e del TG2 alle 20, perché poi bisogna andare a prendere le parole, le immagini, spesso noi ci facciamo colpire dalle immagini, per cui non so se avete visto il montaggio, non ricordo di quale testata, si vedevano le immagini degli atleti e poi c'era l'immagine di un laboratorio con delle persone con le provette che, permettetemi, io ho massimo rispetto per tutti, ho massimo rispetto per il lavoro di tutti, però permettetemi di dirvi che quella io non la ritengo un'informazione aderente alla realtà. E allora questo è bene che lo sappiamo, e poi dobbiamo anche, permettetemi di contestualizzare quello che è successo, perché molti di voi naturalmente e giustamente penseranno: beh, questi ragazzi sapevano che dovevano fare delle azioni, che dovevano adempiere a determinati loro obblighi, non l'hanno fatto, è giusto che paghino. E così comunque. Però bisogna contestualizzare il momento in cui ciò avveniva, e vi faccio un piccolo esempio, forse sarà banale, ma penso che a molti possa immediatamente chiarire quello che avveniva in quel contesto. Noi sappiamo che il nostro codice della strada punisce chi guida senza la cintura di sicurezza. Beh, ma se voi passaste ogni giorno a un incrocio senza la cintura di sicurezza, magari sotto gli occhi di qualche vigile, e magari qualche giorno il vigile si ferma e vi dice: lei lo sa che la cintura la dovrebbe mettere, vero? Lo sa che è pericoloso? E voi rispondete: sì, lo so, però sa, e continuate. E questo avviene ancora per tanto tempo? Beh, sarebbe quantomeno strano se dopo 1 o 2 anni vi arrivasse una sfilza di multe, anche perché voi dovete sapere che non erano soltanto i ragazzi che non adempivano ai loro doveri, ma c'era anche un sistema che non prendeva i provvedimenti che sono previsti dalla legge, perché la legge dice ad esempio che bisogna contestare al ragazzo la mancanza, irrorargli immediatamente una diffida, la prima, la seconda, che come sicuramente le persone più anziane, più grandi qui possono capire, esiste anche il potere deterrente della diffida. Questo non è stato fatto. Bene, allora io su questo aspetto vorrei concludere? Vorrei concludere dicendo che sicuramente i nostri atleti non hanno avuto un comportamento consono al loro livello di professionismo. Sicuramente i nostri atleti hanno, come ho detto, peccato di superficialità, di faciloneria,
di dabbenaggine e quindi in uno Stato di diritto vanno naturalmente sanzionati. Permettetemi però di sottolineare ancora una volta che bisogna informare e informare bene. Ieri leggevo, non so quanti di voi hanno avuto l'opportunità di farlo, le ultime 3 righe dell'articolo sulla Gazzetta dello Sport di Andrea Bongiovanni, che parlava proprio di questo. Diceva: chi in questi giorni si è lasciato andare, forse è opportuno che si passi una mano per la coscienza. Io penso che anche parlare tra di noi, anche fare dei commenti a volte davanti ad altra gente, davanti ai giovani, comporta un dovere e una responsabilità a cui sicuramente non ci possiamo sottrarre. Se non lo facciamo rischiamo di essere colpevoli anche noi di chi non travisa la realtà, ma dà una veste diversa alla realtà. La realtà bisogna guardarla com'è, bisogna prenderne atto e bisogna trarre le conclusioni corrette, rispettando, e lo sottolineo perché non vorrei assolutamente che questo sembrasse come una considerazione o un'espressione di perplessità. La magistratura inquirente e poi giudicante, l'inquirente ha fatto il suo dovere, quella giudicante farà il suo dovere e valuterà, e noi rispetteremo comunque le decisioni. Però ritengo che anche nel momento in cui ne parliamo dobbiamo tener conto delle responsabilità in modo corretto e trasparente. Ritorno adesso, e ve ne chiedo scusa, alla giornata di oggi. Vorrei ringraziare veramente di cuore tutti voi. Ve lo dico tra l'altro da persona che ritiene di parlare in una posizione di privilegio rispetto a voi. Perché? Perché da 32 anni faccio il dirigente sportivo professionista in un club professionistico. Solo che mi aiuta nel comprendere i vostri sacrifici e il vostro impegno, di tutti, dai dirigenti ai tecnici agli atleti, il fatto di aver fatto prima per 8 anni il dirigente in una società civile. Quindi capisco perfettamente, ne comprendo la portata di chi, anzi di tutti voi, dei dirigenti che forse, anzi se certamente hanno sottratto tempo alle loro famiglie, ai loro hobby personali, ai loro sbagli, al loro riposo, spesso anche, devo dire, hanno sottratto soldi alla loro economia familiare per aiutare l'atletica, e di questo, credetemi, personalmente come vicepresidente della federazione ve ne sono particolarmente grato. Un grazie ai tecnici, i nostri tecnici che spesso ci vengono sottratti da altre discipline dove sicuramente si sta più, diciamo, al caldo o comunque in situazioni più comode sotto ogni punto di vista. Invece voi continuate imperterriti a soffrire, malgrado a volte le avverse condizioni atmosferiche, per la gioia di vedere uno dei vostri ragazzi andare più forte o saltare più lontano o lanciare più lontano. Un grazie lo vorrei rivolgere anche ai genitori. La nostra atletica, soprattutto in questo momento, ha bisogno dell'aiuto di tutti. Ha bisogno, come ho detto all'inizio, che come in una famiglia ci stringiamo attorno insieme e cerchiamo di superare i momenti difficili. Quando il presidente Alfio Giomi mi ha detto di venire perché lui era impossibilitato, non vi nascondo che ho avuto qualche attimo di tentennamento. Ero fuori con la mia famiglia, stamattina poi ci si è messa anche la nebbia che si è abbattuta su Cagliari. Mattina mi sono alzato molto presto, ho dovuto fare un strada, andare in aeroporto, cose. Ma dopo averci pensato ho detto no, ci devo essere perché nei momenti difficili le famiglie si riuniscono e danno una risposta all'unisono, e quindi sarebbe stata una grave colpa personale e nei confronti anche della dirigenza federale non essere qui a rappresentare la federazione, soprattutto perché l'atletica sta vivendo un momento difficile
è facile saltare sul carro del vincitore, è facilissimo abbracciarsi o brindare quando tutte le cose vanno bene, difficile è farlo quando le cose non vanno bene. Il difficile è guardarsi nelle palle degli occhi e cercare di mettersi insieme, dico insieme, cercando di capire quali sono stati gli errori, ma cercare di dare una risposta unica, unita, e sicuramente sarà quella che ci farà superare gli ostacoli. A voi ragazzi dico, fate uno sport che a mio avviso è sicuramente, non voglio esagerare, lo sport più bello, ma sicuramente uno degli sport più belli. Continuate a farlo soprattutto col sorriso. Ai genitori dico, lasciateli giocare. A volte anche ci può essere una controprestazione, ci può essere una giornata no, ma soprattutto dobbiamo cercare di coltivare il loro sorriso. L'atletica è una palestra di sport, ma io ritengo soprattutto di vita. Dobbiamo essere consapevoli che a questi ragazzi dobbiamo dare l'opportunità di crescere, e di crescere col sorriso sulle labbra, malgrado quello che magari attorno può succedere. Io vi ringrazio tutti, ringrazio Sergio, a cui devo oggi qui dare atto di una perseveranza e di una posizione sempre in ogni caso per la legalità. A volte in Comitato Nazionale, in Consiglio Federale, Sergio si è sempre battuto perché è stato irremovibile sui problemi della legalità e della giustizia, e questo devo dare atto, anche se a volte può essere più facile, più utile, mi consenta Assessore, politicamente più, diciamo, utile, va bene, essere accomodanti. Lui non lo è stato mai. Per questo bisogna dargliene atto, e lo ringrazio come ringrazio il Consiglio regionale e soprattutto tutti voi. Non posso farlo singolarmente, ma credetemi, sono certo, sono sicuro che ognuno di voi ha una parte determinante nello sviluppo dell'atletica in questa regione. Grazie, in bocca al lupo a tutti. Grazie a Vincenzo per questo intervento veramente con grande passione e con cuore, grazie. Beh, l'assessore Marciali, io credo che lui voglia portare il saluto dell'amministrazione comunale, non solo dell'amministrazione comunale, ma soprattutto lui da ex atleta, da ex 1500, è l'allenatore Bargoni qui che ti segue. Vieni, salutiamolo con un bel applauso. Yuri Marciali, l'assessore allo sport del comunità. Tanto voglio salutare il dottor Ippolito che ci ha raggiunto, è il vicepresidente nazionale del centro universitario sportivo. Ti ringrazio Gianni, grazie e complimenti, accompagnato dal presidente del Cussasere, Nicola Giornalini. Grazie. Yuri, a te. Sono brevissimo. Intanto, come? Si sente? Sì. Cercherò di stare sotto i 4 minuti, così è d'accordo anche Pompilio, insomma. Così. Si diceva a volte Sergio ha fatto delle battaglie. Tutto mi si può dire, ma non che sia proprio accomodante, perché su alcuni principi io stesso sono... Ma davvero non si sente? Dicevo, su alcuni principi io stesso sono molto poco accomodante, diciamo, quindi mi trovo d'accordo, alcune battaglie devono essere portate avanti con forza e a volte badando più al principio che insomma all'essere accomodanti. Porto i saluti del sindaco, che credo arriverà a momenti, e dell'amministrazione. L'amministrazione comunale ha assunto un rinnovato impegno nel campo dello sport nell'ultimo periodo, un rinnovato impegno che non riguarda solo la parte, diciamo, di impianti, impegno per i quali già si era impegnata. Abbiamo messo in movimento una serie di interventi su tutti gli impianti della città. Un rinnovato impegno invece sulla promozione e sull'organizzazione dello sport, in particolare lo sport accessibile a tutti. Abbiamo lanciato il progetto di
Cagliari città dello sport, città europea dello sport, puntando molto sullo sport all'aria aperta. Cagliari è una città nella quale si può fare sport tutto l'anno per le strade, per le vie della città. La manifestazione di qualche giorno fa, la mezza maratona, è un esempio. Abbiamo aperto, per l'occasione abbiamo inaugurato una palestra a cielo aperto, cioè il lungomare del Poetto, dove per tutto l'anno già adesso tanti sportivi corrono, fanno ginnastica, insomma utilizzano il lungomare come una vera palestra a cielo aperto. In quest'ottica l'atletica ovviamente entra a pieno titolo, perché rappresenta e può rappresentare tutti gli aspetti dello sport, da quello agonistico importantissimo, ma anche a quello sociale, di inclusione e di crescita non solo fisica ma anche psicofisica. Quindi da questo punto di vista io credo che l'amministrazione e la federazione atletica possano continuare con un rinnovato impegno appunto a collaborare per far sì che la pratica sportiva sia non un servizio accessorio che l'amministrazione o il pubblico dà, ma un servizio primario, perché la pratica sportiva deve avere pari dignità per la politica della sanità, della pubblica istruzione e dei settori che notoriamente, come dire, sono tenuti nell'agenda politica, come dire, nei primi posti. Lo sport deve avere pari dignità degli altri settori, perché è fondamentale per la crescita e per la salute. Quindi vi auguro un buon proseguimento della mattinata, che sarà sicuramente interessante. Io starò qua, aspettiamo il sindaco, così potrà portare i saluti anche lui. Grazie. Grazie Assessore. Bene, adesso la parola a voi che siete i protagonisti indiscussi di questo anno che stiamo lasciando. Naturalmente un ringraziamento, dicevo, a tutti voi, ma prima di tutto iniziamo con i protagonisti che sono state le società che io devo ringraziare per tutto quello che hanno fatto, per tutto quello che hanno sopportato, soprattutto questo peso economico che molti hanno dovuto sopportare. Possiamo iniziare? E iniziamo con le nostre società. La prima società che viene chiamata ed è il CUS Cagliari. Io invito il dottor Ippolito, che è lui invece presidente del centro ministeriale sportivo, a premiare il CUS Cagliari, prima classificata nel campionato assoluto di pista, seconda nella finale nazionale, argento alla promozione in Serie A. Caro dottor Ippolito, grazie. Chiamo il professor Barbone, che è lui il capo della spedizione delle CUS Cagliari. Venite avanti un po', ragazzi. CUS Cagliari, quindi dicevo, dopo un anno in purgatorio è ripartato subito sulla Serie A, Serie O. Grazie Pompilio, grazie dottor Ippolito, grazie veramente di cuore. Dal CUS Cagliari a una gloriosa società cagliaritana, 120 anni di vita, la gloriosa Ansicora di Cagliari. Prima finale campionato regionale di società suditaglieve, campionato regionale di grosse categorie allieve, ha vinto di tutto l'avvocato De Doni, che è il presidente. Io invito il colonnello Parinello di premiare l'Ansicora. L'Ansicora che in questi 120 anni di gloriosa attività ha creato tante cose belle, ma soprattutto al servizio della città, al servizio dei giovani, al servizio della cittadinanza. Grazie avvocato, complimenti. CUS Cagliari Ansicora, l'Atletico Oristano, altra splendida realtà, ha vinto di tutto l'Atletico Oristano quest'anno. La formazione è di Saverio Bisogni e Stefano Magia, che è il capo supremo di questa nostra attività. Vieni qua, io invito il nostro vicepresidente Nicolino Bisaglia. Premiamo l'Atletico Oristano. Vai, chiamiamo Atletico Oristano, poi dicevo sempre su, avvicinatevi qui davanti, venite qui davanti ragazzi, qui il palcoscenico è questo, qui, questo è il palcoscenico, qui il palcoscenico è qui, davanti a questa meravigliosa
ragazzi, su! Dall'Atletica Oristano che ha vinto tanto a questa bella, splendida realtà della Nord Sardegna e l'Atletica San Giovanni, prima la finale regionale del Master uomini e donne, ha fatto di tutto. L'Atletica San Giovanni, che vedo qui, ecco qui il nostro amico, vieni qui, vieni Giancarlo, l'altro nostro vicepresidente, così, ecco qui, bravi, complimenti a voi, fate veloci però, correte che l'atletica è veloce ragazzi, l'atletica è uno sport di velocità soprattutto, l'Atletica San Giovanni. Ebbene, dopo l'Atletica San Giovanni un'altra di quelle splendide realtà giovanili, l'Atletica Dolianova, Andrea Capoi, l'Atletica Dolianova ha vinto il Festival del Cross, campione regionale di cross categoria ragazze, primo classificato nella classifica regionale. Eccolo qui, Andrea Capoi, l'assessore Marciali, vieni. Signori, venite qua, eccoli qua, Andrea che chiama i suoi amici, giustamente i suoi tecnici giovanili. L'Atletica Dolianova, a lei coraggio. Da Dolianova, un'altra bella realtà, l'Atletica Edoardo Sanna Elmar, ancora al nome mai dimenticato del grande Edoardo Sanna, molto bene. Mauro Cabra. Vieni ancora, sai un pochino, fai la cortesia, che così premiamo le società. Elma, bene, complimenti, sempre davanti però ragazzi, Geppi davanti per cortesia, così, e il palcoscenico è lì, davanti alla gente, così, bravi, la ragazza è davanti alla gente, mi raccomando, l'Atletica Valeria, altra splendida realtà, eccolo qui, l'Atletica Valeria che ha vinto il primo campionato regionale di cross negli allievi su pista, l'Atletica Valeria, poi ancora un'altra splendida realtà, la Dinamica Sardegna di Oristano, la Dinamica Sardegna, Oristano, Roberto Sasso non c'è, andiamo avanti, la Icno di Sassari, la Icno, altra splendida realtà, eccole qui, ecco qui, caro assessore, questa si chiama Rosanna Serra di Migli, nome celebre, ok, così, brava. Dalla Icno Guspini, Atletica Guspini, Graziella Baldan, prima classificata nella categoria cadette nel campionato regionale su pista. Graziella Baldan, dove sei Graziella? Allora ragazze, coraggio! Ciao. Però venite puntuali ragazzi, io lo sapete che mi arrabbio quando si premia, Graziella Baldan, dove sei? Su, fate passare, Graziella, veloce! Come qua in gara corri e qui cammini piano? Oh, così! A lei, coraggio! La dinamica, ok? La dinamica Sardegna, ragazzi, non dormite lì sul tavolo, dai! La dinamica Sardegna, veloci però ragazzi, sono tanti da premiare oggi, Così, l'Atletica Selargiu, l'Atletica Selargiu, guarda, a lei, dai su ragazzi, subito, e non aspettare, sali tu, Gwenda Sinatra, e vabbè ragazzi se dormono, l'Atletica, ho detto che non si deve dormire nell'Atletica, l'ha detto anche Parinello, l'Atletica è veloce, non sì. Buonanotte, l'Atletica Selargiu, prima classificata nelle categorie ragazzi, Selargiu sesto, l'Atletica sesto, grazie Yuri, ti ringrazio, puoi prendere posto, da sesto a San Gavino, Silvano Balloi, vieni Silvano, il nostro vicepresidente della Lega Calcio. Hai saltato la Libertas. Ho saltato la Libertas Campidano, adesso vabbè, premiamo adesso, allora vabbè, chiamiamo Libertas Campidano, la Libertas, sesto. No, aspetta. Libertas Campidano, ok, lì. E poi sesto, prima classificata nella categoria ragazzi del cross. Ok, sesto adesso.
l'ha fatto. San Gavino Antonello, prima classificata nelle categorie cadetti, poi la Sardana di Sassari, Sardana di prima classificata nel campionato senior promesse femminile, ecco la Sardana. Silvano Ballò, il nostro vicepresidente, che premia queste due belle ragazze, guarda un po' la fortuna, E poi dalla Sardana alla Cagliari Atletica Leggera, prima categoria senior master femminile, campionato di cross. Antonello Bargiu, il nostro nuovo presidente, bravo Antonello, complimenti a voi. Villa Cidro Triathlon, Villa Cidro, prima classificata nella categoria junior maschile. Villa Cidro Triathlon, c'è Villa Cidro? Io passo avanti veloce ragazzi, se siete veloci arrivate volando, ok? E poi la futura Cagliari, la futura non c'è, San Sperate, Paese Museo, San Sperate, futura non c'è, attenzione Geppi, seguimi, futura non c'è, vai a San Sperate, poi l'Atletica Sport e Vita di Nuoro. Trofeo Coni 2015, brave ragazzi, così, ecco qui, guarda che bellezza qui, così brave, brava Roberto Meloni, ci sei Roberto, grazie Roberto, complimenti veramente, bene, complimenti veramente di voi, bravi. Quest'anno il Consiglio ha affidato il premio Una vita per l'atletica leggera a Gianni Usala, che l'ha rifiutato, quindi passiamo avanti, voltiamo pagina. Andiamo agli atleti. Gli atleti, dopo le società che sono state protagoniste, sono gli atleti, i veri grandi protagonisti. Io chiamo la regina dell'atletica sarda, Claudia Pinna, campionessa italiana di tutto. Claudia Pinna, prego, eccola qui. È lei la regina, è lei. È proprio lei la regina dell'atletica sarda, Claudia Pinna! Non ci sono parole per parlare di Claudia, ha partecipato a Maglia Azzurra, Coppa Europa, campionessa italiana, di tutto. Ciao Claudia. Brava, bella, è tutto. Eugenio Meloni è in ritiro e non può essere qui. Non può essere Eugenio, Melo Bangone, tuo figlio, Eugenio, ecco, c'è la mamma, Eugenio Meloni, campione italiano, vieni, Tiziana Vecchio, la mamma di Eugenio, grazie Tiziana, complimenti. Andrea Gusti, un altro marciatore che si trova in raduno con le fiamme gialle, ma c'è la mamma di Andrea, vieni qua, campione italiano, su, a lei, 20 km, ecco la mamma di Andrea, non può non premiarti, grazie Vincenzo. Antomarco Musso, bronzo ai campioni italiani, non c'è Antomarco Musso, c'è, eccolo qui, il nostro campione, salutiamolo con un bel applauso, un grande talento, eccolo qui Antomarco, grande atleta, bravo, Antomarco, bronzo ai campionati italiani assoluti di Torino, bravo, complimenti. Vincenzo a posto. Elisa Pintus della Sardana, medaglia d'argento ai campionati italiani, eccola qui. Premia, io vedo dottor Versace, prego dottor, venga dottor. Renato Versace, che è l'animatore di quel convegno importante, che poi io lo voglio ringraziare di cuore, perché sarà un momento importante veramente proprio di conoscenza di questa legge. Elisa Pintus non c'è? Cos'è? Non si capisce, vabbè. Allora Elisa Pintus, Mattia Scala, anche lui è fuori il raduno, Stefano Ciccalò dell'Atletica Valeria, medaglia di bronzo, Stefano, eccolo qui, maggiatore di Belle Speranze, poi Serena Prune dell'Ansicora, non c'è, andiamo Alessandra Marcetu del Cuscaglieri, medaglia di bronzo ai campionati italiani universitari. Ecco Alessandra Marcetu.
Alessandra Alice Cocco, anche lei si trova in Lombardia ed è in raduno, quindi non può essere presente, però noi la nominiamo perché Alice Cocco, campionessa italiana universitaria. Andrea Pianti della Sarda Sport, medaglia di bronzo ai campionati italiani indoor juniore. Andrea, eccolo qui, la nostra promessa del salto in lungo. Ale Andrea, fai un balzo così, eccolo qui. Bene, grazie Andrea, complimenti ancora. Elia Saghettu dell'Ovu Nuoro, medaglia d'argento ai campionati italiani indoor promesse. E poi c'era il padre, se c'è il papà venga di Elia Saghettu, se no chiamiamo Ilari Polanco dell'Amsicora, medaglia di bronzo ai campionati italiani indoor junior. Ilari c'è? Eccolo qui, la nostra promessa. Grazie Ilari, complimenti. Grazie al dottor Messaccio. Quest'anno il Consiglio regionale ha deciso intanto di premiare anche tutti i campioni regionali dalle categorie ragazzi, cadetti e allievi, quindi dobbiamo giustamente farlo. Tutti gli anni il comitato organizza questo super premio, che è un torneo di manifestazioni che appunto coinvolge un po' tutti i nostri migliori atleti e tutti coloro che naturalmente partecipano. Iniziamo con la classifica femminile, super premio, attenzione, super premio femminile. Io qui chiamo la Gwenda Sinatra, che è la nostra, diciamo che è una delle anime, quelle difficili da trovare nel panorama sportivo, tra l'altro con Bruno Usai, che sono... Bruno non ho visto, Bruno dove sei? Io non ti prego. Allora chiamiamo le protagoniste. La classifica femminile è stata vinta da Elisa Francesca Pintus della Sciardana, la prima. Poi Alessandra Marcedu è seconda, Alessandra Marcedu seconda, la terza Nadia Neri, quarta Daniela Lai, quinta Giulia Mannu, sesta Elena Crucas. Tutte le atlete qui sul palco. E dove chiacchiere? Eccole qua, queste meravigliose atlete che sono state protagoniste di un anno grande e difficile in pista. Ok? Qui c'è una busta ma dentro c'è un assegno, ragazzi. Il montepremi. Classifica maschile, foto, io volevo Bruno Usai, se c'è Bruno io non lo vedo. Allora, okay. Allora io chiamo l'altra consigliere, nostra consigliere, la signora, prego, Marco Dario Musca, del vincitore della classifica maschile, secondo Gigi Becca, terzo Mattia Piretta, quarto Federico Aru, quinto Fedeli, sesto Paolo Caretta. Eccoli qua. Marco Musca del primo, Becca secondo, Piretta terzo, quarto Aru, quinto Fedeli, sesto Paolo Caretta. Bene, complimenti a voi ragazzi. Grazie ragazzi, auguri, complimenti. Beh, poi se c'è una bella attività in Sardegna, l'attività dei master è veramente splendida, qui ci sono tante belle figure. E noi giustamente non dimentichiamo queste atlete che hanno dato prestigio della Sardegna in campo internazionale. La prima che viene chiamata viene da Oschiri, Maria Domenica Manchia, medaglia di bronzo ai campionati del mondo a Lione nel cross. Ecco Maria Domenica. Io l'avvocato Follese, non sei storico dirigente dell'Espedia, che stasera c'è una bella anche
attenzione, c'è un consiglio federale. Ecco Maria Domenica Manchia, medaglia di bronzo ai campionati del mondo di Lione. Poi a Silvia Gaia della Studium et Stadium, medaglia d'argento ai campionati europei a Grosseto di 10 km di marcia. Via, così, brava Silvia. Cinzia Meloni, San Gavino, medaglia di bronzo ai campionati europei di Grosseto. Cinzia Meloni, fate passare lì per favore bambine, fate passare. Cinzia Meloni. E poi Roberta Ferru, medaglia d'argento ai campionati europei a Grosseto. E infine Elena Frattu di Porto Torres, medaglia di bronzo ai campionati europei di Grosseto. Ecco Elena, vieni Elena, ingegnere di Porto Torres. Brava Elena, complimenti. Infine Domenico Zedda sul Ciscardonia, medaglia di bronzo ai campionati di Grosseto. Ecco Domenico Zedda, questi sono tutti atleti che hanno rappresentato la Sardegna ai campionati del mondo, ai campionati europei di Marte. Grazie, auguri. Grazie all'avvocato Pollese, grazie. È arrivato il sindaco, lo salutiamo. Sindaco, abbi pazienza. Bene, un saluto veloce. O ti facciamo respirare? Facciamo respirare. Però ti chiamiamo subito a premiare queste grandi atlete, il sindaco di Cagliari Massimo Zetta, che è venuto così a trovarci e noi lo ringraziamo di cuore. La prima che viene chiamata, guardate, questa Rosanna Serradimini, vieni Rosanna, poi raccontiamo un po' tutto quello che hai fatto. Rosanna Serradimini, campionessa italiana indoor di pentathlon, medaglia d'argento ai campionati, medaglia di bronzo, medaglia d'argento. Sindaco, viene a premiare Rosanna Serradimini, il nome e cognome celebre sassarese, quindi non puoi sbagliare, grazie e auguri. Rosanna, grazie e complimenti. Nicoletta De Sì dell'Ansicora, campionessa italiana indoor. Se c'è Nicoletta, poi Ivan Spini, vieni sindaco, rimani. Ivan Spini, il responsabile dell'atletica, caro avvocato, vero? Campione italiano nel salto in alto, medaglia d'argento ai campionati italiani. Ivan Spini. Dolores Donati dell'Atletica San Giovanni, Atletica San Giovanni. Piero Congia dell'Atletica Selargius, Piero Congia. Guarda, non ci siamo tutti ragazzi tu. Giovanni Pau di Carbonia, campione del mondo, campione italiano indoor. Giovanni Pau. Mario Sori dell'Atletica Selargius, ecco Giovanni Pau che viene con i suoi. Fate un bel applauso a Giovanni. Eccoli qua con i suoi campioncini. Bene, complimenti. Mario Soru, Peppina De Marti, ciao belli, ciao. Peppina De Marti della Sardana, eccola qui Peppina. È il sindaco di Cagliari che ti premia Peppina, campionessa italiana indoor, medaglia di bronzo ai campionati del mondo addirittura, brava, complimenti. Gabriele Valle della Sardana. Gabriele Valle e poi Giamauro Pirino del Cuscagliari nella marcia, campione italiano dei 5 km di marcia. Non c'è il Pirino. Silvana Vecchiatini della Ichino di Sassari, campionessa italiana nel lancio del martello, medaglia di bronzo ai campionati di pentathlon. E infine Marco Giacomini, anche lui di Sassari, forse non c'è. Alba Carboni, campionessa italiana. Alba, non ti ho visto, non ho visto Alba, l'avete visto? C'è. Vieni Alba, campionessa italiana dei metri 1500. Fiuri, campionessa italiana dei 1500. Brava Alba, auguri. Walter Molino di Olda è qui, eccolo qui, campione italiano degli 800 metri.
ecco Walter, Gabriele Carta della Monteponi di Iglesia. Gabriele, tieni Gabriele, devi ritirare anche la busta di Gabriele Carta, che lui è diventato tecnico, c'è una busta di qua. Vabbè Gabriele, poi devi ritirare. Patrizia Spillo, campionessa italiana, Patrizia Spillo, Patrizia non c'è? Ok. Sindaco, ti facciamo premiare adesso una premiazione particolare. Voi sapete che dal 21 al 27 novembre si sono svolti i campionati mondiali dei disabili in Sudafrica. Bene, noi abbiamo avuto due atleti, un atleta e uno maschile e femminile, che hanno veramente portato in alto il prestigio non solo dell'Italia, ma soprattutto della Sardegna e della città di Cagliari. Io quindi invito il sindaco di Cagliari a premiare prima di tutto la 4 medaglie d'oro Sara Spano, questa piccola 400, 200, eccola qui, e Simone Mieti, sono della FISB. Io voglio ringraziare Ugo Sia, Ugo Sia, vieni, vuoi dai, vieni. Ugo Sias, il presidente della FISB, che vuole giustamente dare un riconoscimento a nome della federazione a Sara Spano e a Simone Mietu. Grazie, sindaco, grazie. Bene, campioni regionali, abbiamo detto che il Consiglio quest'anno ha voluto così premiare giustamente tutti, soprattutto i ragazzi. Io invito il mio collega Bruno Perra, che è presidente della Federazione Basket. Vieni qua Bruno, abbi pazienza, ma io ti ringrazio della tua cortesia, soprattutto della disponibilità, e devi premiare tutti questi giovani. Sono ragazzini piccoli ma che comunque veramente noi gli prestiamo tanta attenzione. Simone Fenu, Atletica Oristano. Alessandro Pila, Siurgu Donigala. Leonardo Porcu di Oristano. Massimiliano Luiu della Libertas Sassari. Marco Sanna di Sorso. Luca Martino Spanu dell'Olimpia Bolotona. Tobia Seu di Oristano. Michele Iba di Elmar, Mattia Cara di Sespu. Eccoli qua, sono le nostre promesse, i nostri campioncini, e noi salutiamo cordialmente, li ringraziamo, ma ringraziamo soprattutto le società. Bene, i ragazzi, adesso è la volta delle ragazze, anche loro campionesse regionale su pista. Bruno, rimani che premi anche le ragazze. La prima che viene chiamata Federica Sant'Andrea dell'Atletica Valeria, Gaia Pispisa dell'Atletica Gonnesa, poi Silvia Aru di Oristano, Laura Marra di Selargiu, Marianna Capai di Sorso, Caterina Congia della Libertas Campidano, Federica Fadda dell'Atletica Selargiu, Martina Martinelli di Sespu. Applausi a queste ragazze, brave, complimenti. Venite, salite tutte, che giustamente dovete ricevere l'applauso di tutti i vostri tecnici e dei vostri ammiratori, campionesse regionali su pista. Bene, grazie anche al mio amico Bruno Perra, gli facciamo tanti auguri, viva il basket. Adesso io invito l'avvocato Zucca, che è qui. Avvocato Zucca, dove sei? Giovanni Zucca, presidente dell'Espedia, fate un bel applauso stasera, invitiamo Cagliari a vedere questa bellezza di questa struttura. Stasera tutti all'Espedia, grande festa.
Allora, i cadetti da premiare: Oliver Comuni, rimani qui, Oliver Comuni di Olbia, poi Giuseppe Siotto dell'Amatori Nuoro, poi Francesco Perino della Runner Sassari, Enrico Locche di Dolianova, Guido Scanu della Dinamica Sardegna, Giovanni Cuccu del Cuscagliari, Stefano Meri dell'Atletica Selargiu, Antonio Vargiu di Oristano, Angelo Cimino della Icno, Giacomo Careda dell'Ansicora, Samuel De Lorenza del Cuscagliari, Alessio Porco, Atletico Oristano, Edoardo Secchi dei Pionieri Marmilla Mogoro, Alessandro Cabra dell'Atletico Oristano. Giratevi ragazzi, c'è la TV, siamo in diretta su streaming, siamo in diretta, tutta l'Italia può vedere oggi la nostra manifestazione, e in cui ne ricordatevi che domenica alle ore 21, canale 19 su Digitale Terrestre, con la voce magica di Valerio Vargiu e di Bruno Corda, potremo rivedere tutta questa bellissima festa. L'avvocato Giovanni Zucca premia anche le cadette, La prima che viene chiamata, questa bella promessa della Tespiense Quartu, allenata da Dalia Catari, da Fabrizio Fanni, il suo allenatore, Dalia Catari, Rossella Guiso di Nuoro, dell'Amatori Nuoro, Virginia Medda di Dolianova, Sonia Meri della Fiamma Macomer, Carolina Farci dell'Atletica Valeria, Beatrice Porcu della Sulcis Garbonia, Claudia Pinna dei Guerrieri del Pavone, Francesca Capai di Sorso, Susanna Sansonetti del Cuscagliari, Alessia Farci dell'Atletica Valeria, Chiara Masia dei Guerrieri del Pavone, Roberta Denti della Fiamma Macomer, Giorgia Solina, Atletico Oristano con Alessia Zocchettu, e poi Elena Niemen dell'Atletica Valeria. Fate passare, guardate un po' la bellezza. Venite ragazze, salite ragazze, siete voi le protagoniste, gli applausi a voi care ragazze, così brave. Bene, adesso io, grazie Giovanni, premia tutte queste, fate salire in fretta la fetta, premiamo gli allievi. Io invito Enrico Pina che è il nostro presidente dell'Atletica Sassarese, del comitato provinciale, Enrico Pina, che premia tutti gli allievi. Così Enrico, vieni. Gianpietro Frontedu della Nuoro è il nostro grande, Gianpietro Frontedu, poi l'oristanese Nicola Davide Sanna, Manuel De Sì di Elma, Simone Pulina di Ploaghe, Mattia Pintore della Sarda Sport, poi Manuel Cadedu dell'Atletico Oristano, Denny Ura del Cuscagliari, Marco Carta dell'Atletico Oristano, Luca Barbini dell'Ansicora, Filippo Porcu dell'Atletico Oristano, Gabriele Denti della Fiamma Macomer, Davide Marongiu dell'Ansicora, Riccardo Trudu della Libertas Campidano. Su, tutti, salite, tutti insieme, via così, tutti insieme, così, vai. No, l'abbiamo già premiato, sì. Questi sono? Sono un po' cresciuti. Sono un po' cresciuti. Niente, vai tranquillo. Bene, questi sono gli allievi, le promesse degli allievi. Coraggio, la foto ricorda questi ragazzi, E Filippo Portu, prima, vai. Filippo Portu, questo bravo atleta dell'Atletico Oristano, così bravo. Complimenti, una bella foto di gruppo, un arrivederci, un saluto cordiale. Io adesso invito il figlio.
palco. Io invito il sindaco un attimo che so che non ha più tempo, però io ringrazio il motore perché è venuto qui. Buongiorno a tutti, un saluto a tutti i presenti, Silenzio! complimenti agli atleti, sono io. Di altre società, quindi è una passione fin da ragazzino, la corsa, l'atletica, ed è veramente un piacere e ci tenevo ad essere presente, anche se per poco tempo, però a esprimere, come dire, con la presenza fisica la vicinanza della città, perché grazie al contributo delle tante federazioni presenti in città, delle diverse discipline, delle tante società che compongono il variegato e bellissimo e splendido mondo dell'atletica e dello sport in città, che siamo in gara grazie a tutto questo mondo che compone lo sport cagliaritano e isolano. Siamo in gara per la città dello sport a livello europeo. Una competizione legata ai titoli sportivi, ma invece una competizione tra città in relazione a quanto la presenza, la diffusione capillare delle attività sportive in città, grazie quindi alle tante società e alle federazioni, determini un contagio per i cittadini nella pratica dello sport. E su questo, come dire, grazie proprio alla intanto testimoniata la partecipazione di oggi, grazie a tutti voi, ce la giochiamo, e per questo volevo dare un premio anch'io, consegnarlo pure in questo caso a un diversamente atleta, quello della città di Cagliari. Ricordo in questa giornata un abbraccio a tutti gli atleti e gli atleti che si sono confrontati, che si confronteranno nelle gare al prossimo anno. Un abbraccio a tutti e buona giornata. E i complimenti in particolar modo, se posso, ai due ragazzi che sono saliti prima, che sono qua presenti, in particolar modo, un abbraccio, complimenti, grazie. Grazie sindaco, grazie sindaco, grazie. Dobbiamo premiare le allieve, le campionesse regionali in pista dell'anno 2015. È la premiazione che viene effettuata dalla Giorgio Adamo, il nostro amico che è stato sempre presente alle nostre feste, si è messo la cravatta anche oggi, non possiamo non farlo. Vieni Giorgio. E chiamiamo per prima Ludovica Garlaschi del Cuscagliari, che è una bella promessa veramente, Camilla Pizzari di San Gavino, Tonia Piga della Sciardana, Alessia Meloni della Monte Arci di Marrubiu, Daniela Marongiu dell'Atletica Iglesia, Veronica Steri della Sulci Scarbonia, poi Martina Oro dell'Atletica Selargiu, Maria Teresa Murru della Delogunuoro, Vivian Cadettu dell'Atletico Oristano, Tainara Tomassini che mi ha detto che non poteva venire, Sara Zocchettu dell'Atletico Oristano, Giulia Gramignano che è la nostra prima pista del giavellotto della Libertà Scampidano, l'allieva di Fulvia Perra che io ringrazio, e poi Francesca Picciau e Chiara Pusceddu dell'Atletica Sela. Guardate un po' la bellezza, fate una bella foto, un ricordo, un bellissimo applauso a queste ragazze, guardate un po' qui. Eccoli qui, una bella foto ricordo ragazzi, auguri, auguri. Giulia ci regalerà ancora un nuovo primato, va bene? Grazie Giorgio.
Grazie. Campioni regionali assoluti femminili. Io invito adesso l'assessore allo sport, perché lui è stato un campione regionale anche lui. Facciamo premiare le donne però. Tutte qui. Alessandra Marceddu, campionessa regionale dei 100 metri. Nadia Neri, campionessa dei 200 e dei 400. Judith Van Eyck degli 800. Poi Claudia Pinne e Cinzia Meloni, ma le abbiamo già premiate. Emanuela Baggiolini, Ilaria Mastroiacco del Cuscagliari, Vivian Cadeddu che l'abbiamo già premiata, Daniela Lai che l'abbiamo premiata, Elisa Francesca Pintu, Elena Calzeroni, Sofia Zeni e poi Giulia Gramignano e Serena Prune che le abbiamo già premiate. Ok, le abbiamo già premiate, il premio una sola volta. Allora Alessandra Marceddu, Nadia Neri, Judith Van Eyck, Ilaria Mastroiacco, Daniela Lai l'abbiamo già premiata, Elisa Francesca Pintu, Elena Calzeroni, Sofia Zeni. Daniela l'abbiamo già premiata, quindi a posto. Bene. No. Ok. Eccoli qui, fate una bella foto, ricordo, un saluto cordiale ragazzi, auguri, complimenti. Adesso Yuri ti facciamo premiare i maschietti. Il primo da premiare è il nostro uomo di punta, l'uomo più veloce in questo momento della Sardegna, Marco Dario Musca, Cuscagliari, 100 metri. Dov'è il Barcone che mi sparisce ogni tanto? Ok. Mattia Pileta, Cuscagliari, Giannicola Mula, Riccardo Usai, campione italiano del 2005, Michele Carta non c'è di Olbia, oggi non c'è metro, poi Abel Barzawi, Chelsea Lagino Barzawi, vedi? Gianmarco Pila, 110 ostacoli dell'Atletico di Stano, Maurizio Fanni, 400 ostacoli dell'Atletico di Stano, Stefano Di Santo, salto in alto della Libertas Gambidano, Cristiano Perseo dell'Atletico di Stano, salto con l'asta, Giuseppe Foi, salto in lungo Cuscagliari, Stefano Moci, salto triplo dell'Atletico di Stano, Francesco Fedeli nel peso e nel disco di Dorgali, Gabriele Bacca del martello di Sorso, Claudio Cava della Msicola nel giavellotto, Alberto Contu nella marcia della Msicola. Coraggio ragazzi! Eccoli qui. Ci sono. Bene, intanto abbiamo raggiunto anche il dottor Raffaele Curcio che è il consigliere nazionale della Federazione Italiana Tennis Tavola. Prego, dottor Curcio. Io ringrazio, vedete quanti amici oggi sono venuti a trovare l'atletica, io ringrazio, vi faccio premiare i campioni regionali individuali di cross, Andrea Cocco della Fiamma Macomere, il campione regionale, poi Francesco Perinu della Runner Sassari, Andrea Usai dell'Atletica Valeria e Fraia Abdellatti della Civita di Olbia. Perinu non c'è, poi Giulia Pintu dell'Atletica Ploaghe, Giulia Pintu campionessa regionale di cross, Sara Meloni della Runner di Oschiri, Chiara Musca della Tespiense Quartu. Chiara. Ecco qui, queste sono le campionesse e campioni regionali di cross. Nelle prove multiple Giulia Pintu di Ploaghe che abbiamo già premiato, dobbiamo chiamare Simone Saporitu dell'Atletica Sport e Vita, Simone Morese dell'Atletica Sport e Vita, ecco Simone, molto bravo Simone, Francesco Corona della Libertas Campidano, Francesco Corona della Libertas Campidano, poi c'è Sara Zocchetti, Luca Barbini, Andrea Pianti che sono stati già premiati, però il premio è una sola volta. Ciao. Campioni regionali dei 10.000 su pista sono due, un uomo e una donna, Manuela Manca della Cagliari Atletica Leggera, la campionessa regionale dei 10.000 metri, e poi Cristian Cocco della Matori Olbia, il campione regionale dei 10.000 metri. Non c'è nessuno dei due? Ok, allora pure mi hanno assicurato. Cristian Cocco di Olbia, fai i complimenti a Ottavio, se no ok,
unici da premiare sono Andrea Lacconi, perché tutti gli altri ragazzi sono stati già premiati, quindi Andrea Lacconi dell'Atletico Oristano, nel Grand Prix 2015 voglio ricordare Gaia di Spisa, Dalia Caddari, Federica Fata, Silvia Aru, Giulia Pintu, Leonardo Porcu, Giacomo Carella, Luca Pisano e Massimiliano Luni. Ok, adesso è il momento dei tecnici, sono i meccanici degli atleti, coloro i quali formano gli atleti. Il primo che viene chiamato è Andrea Zeni dell'Ansicora e Andrea Caboi di Dolianova, Antonello Cocco che non c'è, che è in raduno, e di Sassari. Allora Andrea Zeni, Ansicora, Andrea Caboi, Dolianova. Fate passare il caraggio. In attesa che continui la carrellata di premiazioni, tra poco avremo ai nostri microfoni alcuni ospiti. Partiremo da Claudia Pinna, che abbiamo rapito qui nella folla che sta assistendo alla lunga lista di premiazioni. Ecco che Claudia Pinna raggiunge qua di fronte alle nostre telecamere in diretta. Claudia, allora, questo 2015 si è chiusa alla grande con la bella vittoria nella mezza maratona di Cagliari. È andata come pensavi, è andata come speravi? Come valutiamo questo anno che si conclude? Guarda, come sempre non ho grandi pronostici quando inizio un'annata, invece quest'anno si è conclusa con un titolo italiano su 10.000 un po' inaspettato, a cui è seguita la convocazione in Coppa Europa a Cagliari. Forse questo è stato l'avvenimento più importante, perché vestire la maglia azzurra a Cagliari, insomma, nella propria regione, è stata un'emozione credo unica. Senti, carriera lunghissima che continua, soddisfazioni che non smetti insomma di toglierti. Dove trovi le motivazioni, insomma, il quotidiano, come lo gestisci? Sì, diciamo che me lo chiedo anch'io, cioè nel senso ho la fortuna di non pensare agli anni che passano, quindi ogni anno che inizio è come se fosse il primo, perché ho la fortuna di avere le persone a fianco a me che sono entusiasti, magari anche di sperimentare, di allenare. Magari quest'anno una motivazione in più perché ha cambiato allenatore, quindi è tutta una serie di motivazioni che per forza uno deve trovare dentro se vuole andare avanti nella carriera. Senti, in parte hai risposto già con la prima domanda, però te lo chiedo, il 2016 come lo vedi, come lo programmi? C'è magari qualche cosa che hai segnato già nel calendario? No, preferisco non segnare niente per scaramanzia, anche perché devo sperare di essere integra fisicamente, quindi parto con l'entusiasmo come sempre di allenarmi, sono già in fase di programmazione. Come ha detto il mio tecnico, vediamo di mese in mese come la forma e decidiamo che gara finalizzare. Quindi, prima di salutarti e di ringraziarti, ti chiedo, insomma, sei una persona che concilia tanti impegni, no? Lavorativi, passioni oltre all'atletica, quanto è difficile, no? L'hai raccontato anche recentemente, ci puoi ricordare un pochino quella che è anche la tua routine, che è molto complicata per arrivare poi a un certo tipo di risultato? Sì, perché a differenza di molti atleti io non ho mai fatto la professione atletica, quindi la mia giornata inizia normalmente alle 6 del mattino, dove inizio con il primo allenamento, poi devo essere velocissima per andare anche a lavoro, quindi lavoro a Cagliari, faccio 50 km in macchina per andare a lavoro, faccio quelle mie 7-8 ore come tutti i lavoratori, come rientro a casa faccio normalmente il secondo allenamento quando è previsto, e poi sì, il tempo che mi rimane libero è veramente poco, anche perché devo comunque considerare che devo farmi le mie 8 ore di sonno, perché sennò gli acciacchi fisici si fanno sentire. Insomma, poi ci sono gli affetti, la famiglia, è veramente un impegno, però questo lo posso fare col supporto anche delle persone che ho a fianco, che non mi fanno sentire un peso. E poi fondamentalmente la cosa importante è non fare, io dico sempre, non abbiate troppe aspettative, perché poi lo stress è un fattore negativo, quindi io dico sempre, io ci provo, mi piace, mi diverto, finché mi diverte continuo. Insomma, la vita di corsa, e per raggiungere certi risultati ci vuole questo tipo di mentalità, e forse anche un insegnamento per i tanti giovani che sono intorno a noi in questo momento. Grazie a Claudia Pinna, ovviamente buon proseguimento di cerimonia, di giornata. Noi adesso andiamo alla ricerca di altri ospiti che chiaramente porteremo davanti alle nostre telecamere, nel mentre prosegue, organizzata e orchestrata dal presidente della FIDA Sardegna Sergio Lai, la lunga cerimonia di premiazione. Tra poco torniamo con qualche altro ospite ai nostri microfoni. Eccoci qua con Ivan Spini, insomma non ha bisogno di presentazioni. Ivan,
ex primatista sardo di salto in alto. Allora, un vivaio dell'Amsicora che ha già espresso talenti, continua ad esprimerli. Abbiamo visto Paolo Careda, ne abbiamo, adesso è arrivata anche questa convocazione per Wanderson Polanco. Certo. 2015 positivo, direi. Beh, indubbiamente, anche perché rispecchia. Chiediamo scusa per la interruzione e invasione della telecamera, chiediamo ovviamente anche la cortesia ai tanti presenti che non capiscono la presenza delle telecamere. Ricordiamo che siamo in diretta, il bello della diretta, dicono quelli bravi. Ivan, dicevamo un 2015 positivo. Sì, indubbiamente, dicevo, rispecchia anche un po' quella che è la dimensione della nostra società, dell'Amsicora, dove il lavoro svolto soprattutto dai nostri allenatori che si prodigano in campo e cercano di far crescere proprio il nostro vivaio sta dando i suoi frutti. Speriamo non solo di confermare quelle che sono stati i risultati di questo 2015, ma che le aspettative per il 2016 siano quelle di una ulteriore crescita, anche perché i risultati già adesso con i ragazzi che abbiamo ci danno delle buone speranze. Ecco. Diversi gli atleti in rampa di lancio, penso al futuro allievo Giacomo Caredda, tanti altri ce ne sono, e questa insomma è la strada da seguire. Ripeto, per quanto ci riguarda indubbiamente, anche perché penso ora come dirigente, perché ora sono prestato alla dirigenza dell'Amsicora, deve essere questa la nostra dimensione, quella appunto di far crescere i nostri ragazzi, iniziando a far fare atletica dai bambini e vedere il campo con questi numeri che stiamo esprimendo, e che questi possano crescere, ripeto, seguiti soprattutto dal lavoro infaticabile che esprimono i nostri allenatori. Senti, tu hai detenuto a lungo il record sardo con Andrea Meloni, ti aspettavi l'exploit di Eugenio Meloni e che l'asticella venisse portata fino ai 2,21? Di Eugenio indubbiamente, già dalla prima volta che l'ho visto anni fa già si vedeva che aveva questi numeri. Poi in questi anni ha comunque incrementato fino ad avere finalmente l'exploit che il ragazzo ha fatto vedere in quest'ultimo anno. Ha delle incredibili qualità, indubbiamente. Sono molto contento anche perché, conoscendo il padre, avendo gareggiato a lungo con lui, è veramente un grosso piacere che Eugenio continui in questa sua progressione. Grazie mille allora Ivan Spini, lo ringrazio, gli faccio i complimenti anche per il premio ricevuto, lo lascio al resto della cerimonia. Grazie a te. Torniamo tra pochissimo sempre in diretta con altri ospiti qui, mentre alla spicciolata la platea lascia anche la sala e continuerà comunque ad assistere a questa cerimonia che prosegue con la lunga lista di premiazioni. Tra poco si avvia alla conclusione la lunga, direi, cerimonia di premiazione. Chiediamo scusa ovviamente per qualche problema logistico e organizzativo legato alla incapacità di parte insomma della platea di rispettare la presenza delle telecamere. Non tutti evidentemente abituati alla diretta e alla presenza delle telecamere a questo tipo di eventi, quindi qualche problemino logistico lo abbiamo avuto anche durante le interviste con un disponibilissimo Ivan Spini, che ringraziamo. Qualche problema anche di affollamento intorno alla nostra postazione, che talvolta porta anche a qualche esclamazione magari, per la quale ci scusiamo, ma insomma niente di particolarmente irreparabile. Cogliamo anche l'occasione per ricordare il progetto Directa Sport, che offre questo appuntamento in diretta. Tra poco anche il gala del volley sardo, insomma è la fine dell'anno, è tempo di cerimonie, di premiazioni e anche di sguardi al futuro. Una giornata l'8 dicembre che per Directa Sport e Sardegna Sport è molto ricca, visto che sono 2 dirette adesso questa mattinata e poi nel pomeriggio il piatto forte, o comunque un altro piatto molto ricco come Ferrini Cagliari Talo Rogavoi, match importante, il ritorno della Coppa Italia d'Eccellenza, dove la Ferrini cercherà la grande rimonta. Ve lo offriremo chiaramente in diretta dalle 14:45. Al mio fianco c'è Mauro Farris, Deus Ex Machina del progetto Diretta Sport. Mauro, un'altra giornata importante, insomma è sempre un piacere poter offrire ai sardi e non solo
appuntamenti di questo profilo, appuntamenti in diretta, la possibilità di assistere, magari non potendo recarsi in loco, a questi eventi che sono comunque importanti per lo sport sardo. Bello veramente, e aggiungo a quanto hai detto in precedenza, il bello della diretta, e in effetti risulta quasi complesso e un po' ce ne rendiamo conto perché noi rappresentiamo davvero il presente, in certo senso anche il futuro. Se tutta questa gente avesse preso in considerazione il fatto che in tempo reale tutto il mondo la sta guardando, probabilmente qualche faccione in meno ci sarebbe stato davanti alle telecamere. Siamo live ogni volta che saremo nei luoghi, saremo sempre live, sempre in diretta, e quindi mi raccomando, d'ora in avanti, permettimi questo passaggio, ma un pizzico di rispetto in più per le telecamere, perché quello che noi adesso stiamo mandando in onda non può essere modificato, ognuno è responsabile dei suoi fatti, insomma ce ne sarebbe tanto da dire. Sul progetto Diretta Sport e Sardegna Sport l'hai detto tu, la realtà cresce, la sinergia è totale, a breve con tutta probabilità saremo una cosa sola. Ci sarà un solo indirizzo internet al quale dovrete andare a collegarvi per conoscere tutti i nostri contenuti. I contenuti di estrema qualità giornalistici sono i vostri, le attrezzature, la parte video invece è nostra. Allora il futuro è tutto qui e chissà che a breve non si riesca anche a mettere in piedi una piccola redazione per mandare in onda sul web, perché questo è il futuro, questo è il presente, un bel telegiornale sportivo. Cosa ne dici? Sono tante le idee, tanta carne al fuoco, insomma tanto materiale sul quale davvero minuto per minuto, neanche quotidianamente, minuto per minuto lavoriamo, progetti di crescita, mentre intanto sul palco è il momento di un foto collettivo e siamo quasi in chiusura della cerimonia sulle note insomma del DJ, e gli auguri anche del presidente della FIDAL Sardegna Sergio Lai, che tra poco avremo i microfoni come chiosa doverosa di questa mattinata. Sì, giusto, un'ultima cosa, avete notato che nella foto finale noi eravamo dietro? Non è perché non sappiamo, non capiamo che gli occhi della telecamera devono stare davanti, ma nella trasmissione col 4G bisogna tenere conto di tanti aspetti. Oggi ad esempio in questo meraviglioso impianto del Convito Nazionale è un vero e proprio bunker dal punto di vista dei muri, della struttura, allora non c'è nessun tipo di segnale, siamo stati costretti ad andare sul ciglio della porta. Quando dico sul ciglio della porta siamo veramente fuori per cercare di arrivare comunque con il contributo che siamo riusciti a regalarvi a questa festa dell'atletica. Fabio, io direi Sergio Lai al volo, così evitiamo tanti faccioni e facciamo il punto su questa giornata. Esattamente, hai anticipato tante idee, tanti temi che sono in cantiere, e chiaramente seguendo sempre direttasport.it e sardegnasport.com potrete conoscere via via quelli che sono i traguardi e le nuove iniziative che vi offriremo. Noi adesso ci spostiamo leggermente dalla nostra postazione per andare a recuperare il presidente della FIDAL Sardegna, ovvero Sergio Lai, che chiuderà con noi al microfoni per una breve chiusura a questo appuntamento. Sergio Lai che adesso si sta chiaramente intrattenendo con tutti i vari premiati, ospiti, tesserati, presidenti e dirigenti delle varie società, tantissimi davvero i premiati in questa mattinata presso il Convito Nazionale, affollamento estremo anche qui a bordo palco, tantissime davvero le persone, mentre Sergio Lai continua con le strette di mano, con le consegne dei premi che vanno avanti anche a cerimonia finita, e il tempo di far divincolare Sergio Lai dalla morsa, diciamo così, di tanti amici, tanti dirigenti che sono presenti qua. Noi bracchiamo stretto il presidente della FIDAL Sardegna, così che potremo portarlo a favore delle nostre telecamere e quindi poter con lui chiudere questa giornata. Tanti volti noti sul palco qui dell'auditorium del Convito Nazionale, presenti anche il sindaco di Cagliari Massimo Zedda, che ha premiato alcuni dei ragazzi, in particolare due atleti che recentemente al Mondiale Disabili hanno ottenuto tanti successi, due atleti sardi che hanno tenuto altissimo il nome dell'Italia, della nazionale, ma in particolare chiaramente della Sardegna, premiati da Massimo Zedda, il sindaco che ha affiancato l'assessore allo sport del comune di Cagliari
Yuri Marcialis, grande atleta, grande mezzofondista in passato, quindi presenza anche del Comune di Cagliari, che aveva già patrocinato nel weekend domenica la Cagliari Respira, di cui abbiamo diffusamente parlato e che abbiamo trasmesso e che cureremo in particolare con un nostro speciale. Quindi insomma presenza massiccia, direi, con il sindaco per quanto riguarda il Comune di Cagliari, ma abbiamo detto tanti volti noti, tanti ex atleti, tanti dirigenti. Abbiamo avuto ai nostri microfoni il grande Ivan Spini, che ci ha parlato del record di Eugenio Meloni, dei progressi di Eugenio Meloni, figlio di quell'Andrea Meloni con cui Ivan Spini ha detenuto per lungo tempo il record sardo. Una lunga fila di amici dirigenti tesserati da salutare, da insomma ringraziare anche per la presenza in questa bella mattinata. Allora, qual è l'umore dopo questo, anche la stanchezza dopo una lunga lista? Io credo che l'umore sia buono e da parte di tutti abbiano apprezzato questa nostra manifestazione, che ormai di anno in anno diventa sempre più importante, ma soprattutto è il giusto riconoscimento a coloro i quali sono stati protagonisti in un anno difficile, anno di crisi, che io lo ribadisco perché non mi stancherò mai di dirlo, e quindi sono grandi uomini che non mollano mai, e questa è la giornata di oggi. Oggi era la conclusione. Noi concluderemo ancora questo mese di dicembre, abbiamo 2 manifestazioni ancora, abbiamo a Bultei e la Maratona di Olbia, e poi veramente archiviamo l'anno. L'anno prossimo è un anno importante, ci sono le Olimpiadi, ma ci sono tanti grandi appuntamenti, e noi abbiamo un grande impegno, i campionati europei di cross che si svolgeranno a Chia, in uno scenario incantevole, in uno degli angoli più belli della nostra Sardegna. Quali sono gli obiettivi che mette in agenda per il 2016? Ma stiamo lavorando bene su un gruppo di giovani. Oggi avete visto quanti ragazzini abbiamo premiato, abbiamo voluto premiarli loro proprio per dargli un incentivo. Noi li seguiremo, il nostro settore tecnico molto bravo, gente capace che li sta seguendo bene, quindi ci contiamo molto. Di grande soddisfazione anche oggi per la presenza di tanti dirigenti importanti, no? Abbiamo anche a livello nazionale, insomma questa è una vittoria importante. Io voglio ringraziare tutti i miei amici che sono voluti venire presenti, dal basket alla tennis tavola al calcio, sono stati tutti le più grandi società, dall'Ansicora all'Esperia, che sono società storiche che non hanno voluto mancare a questo importante appuntamento. Io la ringrazio di cuore e viva l'atletica! Allora, grazie a Sergio Lai, ovviamente lo ringraziamo per aver organizzato e essersi affidato a Directa Sport per la trasmissione in diretta streaming di questo appuntamento dal Convito Nazionale, dall'auditorium del Convito Nazionale di Cagliari. È andata davvero in rassegna la parata, diciamo, dei più importanti nomi tra dirigenti, atleti e presidenti della atletica sarda. Una bella mattinata di sport, una bella mattinata tra tanti amici dell'atletica, guardando a quella che sarà poi la stagione 2016 anno olimpico, e quindi particolarmente importante. La stagione non finisce qui, lo ha detto Sergio Lai, maratona del Goceno e maratona di Olbia per chiudere il 2015, e poi ci si tufferà nell'anno olimpico. Per il momento è tutto per questo appuntamento in diretta. Vi invito a rimanere su direttasport.it e sardegnasport.com con il Gala del Volley, Ferrini Taloro di calcio, insomma tanti appuntamenti in diretta e in differita, perché c'è anche il basket femminile. E niente, buon pomeriggio, buona giornata. Directa Sport, le tue partite in diretta streaming. Directa Sport è la nuova web TV sarda dedicata agli eventi sportivi regionali: calcio, basket, volley, atletica leggera e danza sportiva. Con Directa Sport decidi tu quando e dove vedere vincere la tua squadra del cuore. Se anche tu vuoi trasmettere il tuo evento su www.directasport.it, chiama il 347 45 41 255 o invia una mail a directasport@gmail.com. Con Directa Sport sei sempre